Adesso si può veramente dire che la SD Amatori Serafini con il secondo posto conquistato a Roma al 56esimo trofeo Giorgio Bravin dietro all'atletica Lucca davanti a formazioni tradizionali come le Fiamme Gialli, Esercito Sport, Atletica Studentesca Milardi di Dieti, Atletica Osimo e tante altre ha riscritto la storia dell'atletismo sulmonese. In passato la società si era già fregiata di tanti titoli con la statistica dell'atletica nazionale conserva nei propri annuali, ma nella capitale, in occasione di questa manifestazione di carattere nazionale, gli uomini ovidiani della nuova generazione si sono superati, centrando un obiettivo che loro stessi avevano costruito con grande passione delle settimane precedenti. L'ottenimento della seconda posizione su 210 società presenti è scaturito dalla conquista di sei medaglie di cui due d'argento e quattro di bronzo. L'argento è andato a Simone Ottaviani nel salto in lungo, 6,22, preceduto solo da Matteo Sorci dell'Atletica RTL Capanne di Perugia e Matteo Tiriticcon del lancio del peso, 12,59, superato da John Lestey Dornstar della società SD Corrin Cesena, mentre il bronzo è stato conquistato da Simone Ottaviani negli ostacoli 13,91, che rappresenta anche la migliore prestazione abruzzese del 2023. E' il terzo risultato della crotatoria nazionale. Serena Di Renzo, con 1,21 nei metri 400 piani, è stato superato solo da Giulia Giordano, da SD Annunziatella di Napoli e da Linda Ugocioni, dall'SD Libertas Orvieto. Susanna Antonelli nel lancio del peso, 8,69 e Cristian Pitassi nel salto in alto, 1,58. Il resto della squadra presente a Roma si è saputo inserire ottenendo nelle varie specialità posizioni di rilievo. Stefano Fortunato nei cento piani e Susanna Antonelli nel lancio del disco si sono classificati settimi rispettivamente con 11,36 e 20,52. Lorenzo Sito, dodicesimo nel lungo, 5,53 e tredicesimo nei metri 80, 9,81. Ilaria Ranalli, sedicesima nei metri 80, con 10,90 e Matteo Di Felice, undicesimo nel lancio del disco, 24,63 e diciassettesimo nei metri 80, 9,97. Complimenti all'Atletica Serapina da parte della nostra redazione sportiva.